ci lascia andare. Ci prendono. Ce la facciamo. Sì. Davvero. Davvero, amore. Avviso alla clientela in apertura la cassa numero 2. Buongiorno. Una busta? Sono 8,20. Buongiorno. 1,55 euro. Grazie. A te. Hai chiesto tu pauta caffè? Sì, vado. Ma che è sta schifezza? Questo è un pasto, un mini blocco. Un piatto d'orecchietta alle cime di Rapa non è meglio, no? Ma tu lo sai che queste se le mangiano gli astronauti? Non capisci veramente un cazzo, non capisci. Per carità. C'è troppa gente a quest'ora. Pensionati, casalinghi. Non hai visto altro? No, dai, ma almeno apri il finestrino. Sei nervoso, vedo. Ma tu lo sai che il fumo passivo uccide. Va meglio così. Dovresti smettere. La vita non me lo consente. Sono contento che sei tornato. Tesoro, non bussi mai. Ma tanto tu non ti arrabbi mai. Un giorno potrei arrabbiarmi. Ah sì? E che fai? Mi metti in castigo. Oppure mi metti una nota sul registro dei cattivi. Tesoro, pensavo stessi già dormendo. Ma invece no. Sono sveglia. Anche tu sei sveglio? Devo scrivere 2 mail e fare un po' di conti. Tesoro, vai a letto. Ti raggiungo tra un po'.
Buongiorno. 1,85 euro. Non costa mai come il giorno prima. Perché non pesa mai come il giorno prima. Sono organizzate da paura. Ho visto un documentario tempo fa. Ah sì? Sì, sulle formiche, dico, un documentario. Hanno proprio queste tane che sono specializzate proprio. Sono tipo questi cosi, questi labirinti dei greci, no? Sì, condividono il cibo. Tutte contribuiscono alla società. Sono un superorganismo. Quindi ama gli animali. Cos'è invece che non sopporta? Cos'è, un test? No, no, è così, giusto per parlare, per fare due chiacchiere. Odio gli ombrelli e odio i poeti. Mi piace la gente che lavora e si sveglia alle 6 della mattina. Ti posso dire una cosa? Non fraintendermi, Però vedo che sono un po' di giorni che vieni qui e prendi sempre un panino con la mortadella. C'è un forno proprio qua di fronte. Fanno il pane fresco e hanno anche gli affettati. Non c'è nemmeno tutta questa fila. Ma io preferisco venire qua. La mortadella qua è più buona. Ciao. Ciao. Anche lei è mattiniera? Sì. Vabbè, niente formiche e niente lavoro oggi. No, turno di pomeriggio. Ha già fatto colazione? Ma guarda che puoi darmi del tuo. Come ti chiami? Giuliano, Giuliano. Bel nome. tu? Leonardo. Allora? Per la colazione, la mia era una proposta. Beh, che c'è? C'è. Niente. Niente, devo andare. Devo andare, scusa. Piacere di averti conosciuto.
Poi anche oggi è finita, va? Eh sì, madò, però quanto mangia la gente? Ma dico, mangiano tanto, carrelli pieni, non ce la facevo più. Ciao, a domani. Ciao ciao. Ciao. Senti, vedo che gironsoli sempre dalle mie parti. Coincidenza. Ah sì? Carino. Ma chi è? È la cassiera del supermercato. Non gli fa dire. Vuoi vedere che tante volte ti sei deciso a dimenticarti di quella grandissima stronza della tua ex moglie? Senti, Vito, quante volte te l'ho detto che mi dà fastidio se insulti Clara? Io mica la sto insultando. No, ma invece la stai Ho insultando. detto grandissima stronza. Beh, mi dà fastidio, va bene? Ah sì? Io gli do fastidio. Lei invece che ti ha rovinato la vita non ti dà fastidio, eh? Vaffanculo. Ma vaffanculo tu. Oh, ieri sera ho conosciuto uno. Dopo 2 ore mi ha portato a casa. Cioè, una scopata pazzesca. Veramente? Sì! Cioè, secondo me si era fatto qualcosa. Cioè, incredibile. Ma in che senso, scusa? Beh, scusami, questo qua a un certo punto va in bagno, ci rimane mezz'ora, poi esce e gli diventa subito duro, subito, cioè, effetto Viagra sicuro. Cioè. Vabbè, dai, chi se ne frega. Scusa, tu conosci uno e così ci vai a letto subito, dopo 2 ore gliela dai. Sì, certo, scusa, che devo aspettare? Tanto avevo già deciso di farmelo. Ah, certo. Ma lo rivedi? Boh, se mi richiama sì. Zitta! Nel pizzacco! Riempilo. Aprila sta cassa, dove sta la cassa? Aprila! Apri la cassa. Apri la cassa. Metti dentro. Metti! Forza! Tutti! E dai! Tutti! Brava! Apri sotto, apri! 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 Non c'è niente! Non c'è niente! Dove stanno? Non c'è niente! C'è più un cazzo di niente! Apri! Apri! Dove stanno? Dimmelo, dove stanno? Gettate le armi, polizia! Fatelo prima che si faccia male qualcuno avanti! Oh! Dai! Metto in galera, non ci torno, eh! Cammina! Cammina! Non fare cazzate, lasciala. Lasciateci andare, la lascio appena saliamo in macchina! Forza! Lasciala! Lasciala.
Lasciateci andare o le sparo. Guido, lasciali. Guido, è finita, Guido. Tu non ci credi, eh? Non ci credi che le sparo, è vero? Te lo ripeto un'altra volta. Lasciala. Ok, la lascio. Come ti senti? Allora non sono morta. Non hai nulla. Sei solo svenuta. Ho avuto paura di perderti. Quando mi hanno chiamato, mi hanno solo detto: sua moglie ha avuto un incidente. Chissà che spavento. Se la prendono sempre con chi non c'entra, se spirite di merda. Sbirre di merda, che cazzo vi credete di essere? Hai tutto? Sei tutto. Fai buon viaggio. Ti amo. Tu hai finito il turno, eh? Sì, tra poco. Sì, ma io quello delle 5 non lo voglio fare più perché non va male. Sì. Ciao. Ciao. Prendi qualcosa? No, no, grazie. Camminiamo un po', ti dà. Senti.
Come stai? Bene. Tu? Lo sapevo, Cosa? che erano due balordi, la pistola era falsa, non avrebbero mai sparato. Sei sempre così sicuro di tutto? Hai avuto paura? Certo, tantissimo. Mi sembrava di morire. Mi dispiace. Eh sì, però intanto con la pistola non la abbassavi. Te l'ho detto, lo sapevo che era falso. E allora hai fatto bene il tuo lavoro. Bravo. Sei un eroe. Quelli avevano già rapinato 3 supermercati. Ti stavamo aspettando, te l'ho detto, lo sapevamo. Io non avrei mai messo in pericolo la tua vita. Ah, allora ecco perché venivi tutti i giorni. Io che per un po' pensavo Pensavi? che venivi lì per me. E com'è tuo marito? Martino, sì. Sì, ci siamo conosciuti qui, lui lavora per un'azienda di pannelli solari. È un uomo molto dolce, ha questo accento parigino che non si è mai tolto, nonostante siano tanti anni che sta qua. Ma in 10 anni di matrimonio mai una lite, uno screzio, che ne so, un piatto tirato, una cena saltata. Non riesco a non guardarti nemmeno a non pensarti. No, così non ce la faccio, scusa, devo andare. Ho detto una cazzata, aspetta, ho detto una cazzata. No, ma devo andare proprio a preparare la cena, devo andare. Aspetta però, resta qua, non partire così. Aspetta. Anch'io non riesco a non pensarti. Aiutami. Aiutami, non mi cercare più. Ti prego, aiutami, non mi cercare più.
Ciao. Ciao. Niente ombrello. Mai avuto. Entra. E asciugati. Certe volte mi accorgo come è tutto legato nella vita, no? Come siamo condizionati da quello che incontriamo. Sì, magari qualche piccolo intoppo ci fa deviare, ci fa allungare un po' la strada. Però poi alla fine siamo destinati ad arrivare giù, giù fino in fondo. Perché piangi? Perché ti voglio. Sto per tradire mio marito, non l'ho mai fatto. Gente che lavora. Sta svegliata alle 6 del mattino. Io devo prendere una decisione. Non possiamo andare avanti così, sempre aspettare che parta, sempre aspettare che se ne vada. Io non ce la faccio, capito? Cioè, non pensavo di andare avanti tanto tempo. Sono 2 mesi che andiamo avanti così. Non se lo merita. Che c'entra meritare o non meritare? Mica funziona così. Come funziona allora? Lo ami o non lo ami? Funziona così. Io sono la sua vita, capisci? Io sono... Tu sei? Avanti, dillo, tu sei? Io sono sua moglie. E tu davvero pensi di essere solo questo? E che cosa sono allora? Avanti, dimmelo tu. Mia moglie mi ha tradito con mio fratello. Mio fratello. Capisci? Li ho trovati a letto che scopavano insieme. Ho preso e ho menato a tutti e due e mi hanno sospeso dal servizio. Mio fratello non mi ha denunciato però e se n'è andato in Argentina. Lei invece è scomparsa, sparita.
Sai per quanto cazzo di tempo sono stato in depressione io per questa storia? Sai quante cazzo di pasticche ho preso io per togliermi dalla testa che le donne fossero tutte troie, zoccole da scopare e basta? Sai quanto cazzo di tempo ci ho messo per togliermi dalla testa questa storia? E non pensavo, io non ci pensavo, Giuliana, che poi così all'improvviso arrivassi tu. Ma quando è successo questo, scusa? Perché non me l'hai detto prima? Perché non è facile, Giuliana. Perché fa male. Ho perso in un istante le due persone a cui volevo più bene. Mi dispiace. Mi dispiace tanto. Lo sai cos'è che mi piacerebbe, Giuliana? Mi piacerebbe rivedere mio fratello perché io lo so che dentro di me l'ho perdonato. Mi piacerebbe che tu parlassi con tuo marito, che lo lasciassi. Ma è inutile, perché tanto lo so che non lo farai. No. Non è così. Non è così! Mi devi dare il tempo giusto. Io non ti chiedo niente. Io non ti ho chiesto mai niente. Come? E perché non me lo chiedi? Fammi sentire tua, no? Se tu mi facessi sentire veramente tua, ma con i fatti però, non solo con le parole, io a quest'ora l'avrei già lasciato. Perché ho paura. Perché tu sei ancora traumatizzato da tua moglie, no? Ti sei trovato un amante per poter dire che tutte le donne sono come lei. Così, imprendibili, o sante o puttane. Ma vaffanculo, va! Portami a casa, dai. Portami a casa! Sono arrivato, tra poco sono a casa. Ci godiamo la nostra domenica? Certo. A dopo.
esistono mica più le donne di una volta. Oggi vincono le zoccole, le donne puttane a letto. E stiamo a sentire a me. Non sono mica quelle che si presentano provocanti, con il rossetto rosso fuoco, i tacchi a spillo, la camicetta stretta sopra due sizze tante e il per insomma che gli esce dalla mini una, no? Non sono più loro. Ah no? No. E quali sarebbero? Ma allora ti devo spiegare proprio tutto. Le donne puttane a letto aspettano settimane prima di dartela. E quelle mica parlano di sesso. Buttano il discorso sul film d'autore che si sono visti al cinema, sulla musica classica. Queste grandissime troie agiscono direttamente sul tuo cervello, lo liberano dai pensieri erotici, ti tengono là, pronto, bello, e quando meno te l'aspetti. Le donne buttane a letto fanno male. Fanno molto male. Il random della vita, uno stupido gioco. È tutto un tradimento, siamo solo dei poveri traditori traditi. I ricordi, le ore passate, l'amore del cazzo che ci si inventa. Arriva qualcuno e l'equilibrio si rompe. Non te lo aspetti mai. Guardi gli esseri umani e provi pena per loro. Non sanno o fanno finta di non sapere che non esiste niente di fermo, tutto si muove. E le cose cambiano. Anche l'amore. Morire. A uccidere. No, ho lasciato le cose in macchina. Ehi! Ciao, Ciao, bentornato. Aprilo. Che cos'è? Aprilo. Non ti piace? Ma sì, Allora che c'è? ma che non dovevi. Volevo festeggiare. Grazie.
fatto come volevi tu. Non sai quanto mi dispiace. Quando è cominciata? Martino, io... Quando hai cominciato a scopare con lui? Per favore, no. Quando? 2 settimane dopo che sono uscita dall'ospedale, sono andata a casa sua. Mi fai male, Martino? È lì che è successo? Rispondi! È lì che ci hai scopato? O te lo sei portato qui? Sono quasi 2 mesi che scoppi con quel bastardo! Io parto, vado a lavorare anche per te, tu scoppi con questo! Ogni volta che parto vai da lui, eh? Non vedi l'ora che parto, è vero? Non lo so perché. Schifosa zoccola! Io ti amo e tu mi fai questo. Oh. Oh. Non ti bastavo io. Non ti bastavo io. Io ho cercato di non vederlo, ma non ce l'ho fatta. Vuoi lasciarmi, vero? Tu vuoi lasciarmi? Che cosa devo fare io? Io ti amo. Sei la mia vita. Cosa faccio adesso io? Calma per prima cosa. Per prima cosa ti devi calmare. Va bene? Non devi essere violento con me. Calmo adesso. Tu non sei il mio padrone. Calmati e parliamo, Martino. Ok. Posso perdonarti. Forse è colpa anche mia se gli è successa questa cosa. Posso capire. Sì. In fondo questo stronzo ti girava appresso da un po', ti ha riempito di attenzioni, poi c'è stata la rapina al supermercato, lui in un certo senso ti ha salvato. E tu ti sei sentita attratta. E per questo, no? Non dici nulla. Io non ce la faccio più a mentirti. Non ce la faccio a non vederlo. Non ci riesco. Certo. Questo l'ho capito. Dammi un po' di tempo, no? Diamoci un po' di tempo. Magari è solo una sbandata. Mi stai dicendo che accetti questa cosa? Non lo so. Posso provarci. Io non credo sia una buona idea. Sai, forse è meglio che io vada via da qui, da questa casa, per un po'. No, io non posso accettare che tu vai a letto con lui. Sì, devi andare via. No, che dico.
Ah, tu non puoi andare via. Sei innamorata di lui? Sì. Credo di sì. Tu non vai da nessuna parte! No! Schifosa! Tu non vai da nessuna parte! Che hai fatto? Aiutami! Adesso con calma mi dici com'è andata. Non lo so chi ha guidato la mia mano. Non lo so.
Dovrò costituirmi. Ci penso io e te. Dove siamo? Non lo so. Ci fermiamo un attimo qua. Sì. Mangia qualcosa, hai fame? Come stai, meglio? Così. Qualsiasi giudice ti dà la legittima difesa. Niente di più. E tu? Io... favoreggiamento. Perdo il lavoro.
Ma lui mi stava ammazzando. Mi stava ammazzando veramente. Perché? È stato un attimo di follia, Giuliana. Succede quando ti senti perso. Forse era meglio che morivo io. Sarebbe stato meglio. Ma perché dici così? E io? E tu sei l'amore mio. Tu sei l'amore mio. Che facciamo, Leo? Che facciamo? Lo sai che hai preso la borsa con il passaporto? Hai preso l'unica borsa dove c'era il passaporto dentro. Lo cercavo da giorni. Eccolo. Sta qua. Andiamo via. Andiamo via, Giuliana. Dove? Adesso, subito. Andiamo in Argentina da mio fratello. Partiamo, ricominciamo tutto da capo. Partiamo ora, andiamo direttamente a Zurigo oppure a Parigi. Ora, ripartiamo da zero, Giuliana. Una vita nuova. Una vita nuova. Dammi il cellulare. C'è posto? Sì. Stiamo qua. Come stai? Così.
Leonardo! Buongiorno. Per me e per te. It hurts, I know, but let it show. No disguise. The bruises, the bones, the cracks in the stones. No compromise. No compromise. You left your soul out of my sight. I still do love. You let me fall, won't let you fade. No compromise, no compromise. Ma abbiamo fatto bene a scappare. Forse io dovevo rimanere, forse io. Abbiamo fatto bene, Giuliana. Abbiamo fatto bene. L'interrogatorio, il carcere, gli avvocati, la tua vita messa in piazza. Abbiamo fatto bene e basta, anzi. Dobbiamo partire subito, dobbiamo andare a Roma. Tu hai mai desiderato un figlio? Hai mai avuto un bambino? Un bambino. Quelli che poi, quando nascono, si smette di essere amanti e si diventa genitori. Quelli che da piccoli ti prendono tutto e poi da grandi ti mandano a fanculo. Sì, quelli. Esattamente quelli. Io ne voglio uno da te. Va bene, Sì. va bene. Questa pioggia è malefica. È cattiva.
Mi sento male, amore, fermati. Fermati che mi sento male. Fermati. Via! Maria via! Vattene via! Lasciami! Giuliana! Avanti, cammina, rientra in macchina. Basta, Leonardo. Io voglio tornare indietro. Non ce la faccio ricominciare così. C'ho un peso troppo forte qui. Troppo forte. Non ce la posso fare, capite? È troppo forte. Che cazzo mi faccio dentro? Signora, ho bisogno di aiuto. Ma certo, tutto quel Mi che sento vuole. male. D'acqua, va bene? Sì, lo dico. Abbiamo bisogno di aiuto. Grazie. Signora, dobbiamo chiamare la polizia. Avete un telefono per chiamare la polizia? Andiamo via. Scusate, sì! Via! Perché, cazzo? Perché? Perché? Dimmi perché, cazzo! Io guardo il futuro, ma non vedo niente. Non vedo niente. Ascoltami bene, Giuliana. Adesso ascoltami bene. Martino non c'è più. Martino non può volere più un cazzo, Giuliana. Ma tu mi devi spiegare che cosa cazzo vuoi? Vuoi tornare indietro? Ti vuoi costituire? Va bene, ti porto indietro, ti faccio costituire, va bene! Basta che mi dici che cosa cazzo vuoi! Martino è morto, mi dispiace purtroppo, è morto, cazzo! E non posso farci niente, nemmeno tu! Ma noi siamo vivi! Noi siamo vivi! E ci abbiamo una cazzo di possibilità piccola, ma ce l'abbiamo! E io la voglio sfruttare, Giuliana! Io voglio ricominciare da capo, da zero!
Che facciamo? Che cazzo facciamo? Andiamo. Cazzo! Ci inseguono! Stai calma. Dove cazzo andiamo qua? Cazzo! Stai calma, Giulia. Stai calma. Stai calma. Non ci prendo. Non ce l'hai vista? Non credo. Sono passati. Sono passati. Martina non ci lascia andare. Martina non ci lascia andare. Proviamo a uscire.
Leonardo. Io non mi muoverò, saranno solo gli occhi a aver freddo, lo chiederanno a te di respirare ancora, ancora. Si muovono così gli specchi sull'asfalto che si consuma tra pioggia e cenere. Ti vedo solo ora, ancora. Sarà poi così che lascio la pioggia fingere. Riflettimi dove tu mi vuoi, rifletti senza luce. Poi ti muoverai e guarderò i tuoi passi da lontano. Io ti raggiungerò